Adriano Aragozzini, che è stato il nostro impresario, naturalmente anche a lui voglio ringraziare. Naturalmente ho avuto la fortuna, mi dispiace che non c'è qui l'amico che mi ha presentato nel 1957, Roberto Muro. Allora io ebbi la fortuna di conoscere e diventare subito amico di Roberto, che naturalmente mi faceva sentire le canzoni più insolite, non soltanto i suoi capolavori, Scalinatella, quella roba lì, ma anche le canzoni antiche, e spesso facevamo delle serate che noi ci chiamavamo La Nuova Posseggia, con Sergio Bruni, il marchese Patrizzi e Roberto Muro e il fratello di Roberto Muro, Massimo De Luca Muro. Quindi devo ringraziare tutti loro e che devo dire, e poi quelli con i quali ho condiviso questa passione in un'epoca nella quale le canzoni napoletane antiche venivano un po' snobbate come canzoni superate, di una Napoli che non c'era più. Quelli che eravamo incrociati per parlare sempre di queste canzoni ci chiamavamo Renzo Arbore e Luciano De Crescenzo. Con Luciano vi posso solo dire che con Luciano io e Marisa, peccato che non c'è, Luciano se n'è andato, credetemi, con noi che col cellulare gli facevamo sentire Marinariello e le canzoni napoletane, e lui che non c'era quasi più faceva così. Quindi è stato veramente, puoi immaginare la napoletanità di un grande maestro come Luciano De Crescenzo. Vabbè, non voglio farla lunga, grazie tante all'Orchestra Italiana che è venuta a trovarmi e che mi ha portato per tanti anni in giro per il mondo con queste belle canzoni. Grazie tante. Grazie.